Cenebra timida, scende il silenzio, il vento parla, vuole sapere cosa segue il vuoto, la pioggia piange, il mio viso gronda di liquido dolore, le mani si agitano, voglio toccare il tuo profilo d'amore vestito di pace, ho una morsa dentro che stringe, stringe forte le viscere, mio Dio, ora il verbo fa da padrone, veste il mio corpo nudo di donna senza pace apparente, mi costringe a non chiedere asilo al mio povero cuore in agonia, sento il bisogno di gridare le mie ossessioni, ma dalla mia bocca non è scesibile, sono come impietrita, assente, scheletrica, la mente mi chiede di pensare, di riflettere, ma vedo su di me i fantasmi di vissuto, veli di rimpianti, alone di perdenza, sono prigioniera di falsa pace, indifferenze, abitudini, ipocrisie, ho capito, devo andare, non mi resta che ammettere che ho giocato e perso, ma ho il coraggio, la forza di gridare all'umanità intera, vestiamoci di pace.